Welcome to the Pendulum Experience. Ciao bimbi belli, benvenuti in questa prima puntata di Top 5 Cover Belle, l'unico show in cui si scoprono cover davvero belle. In questo show, che va in onda dal lunedì al venerdì alle 18, scopriremo che si possono fare cover di Sound of Silence. Ok, questa canzone di Simon & Garfunkel è stata coverizzata più e più volte. Ma la posizione 5 di questa top c'è la versione del 2015, del gruppo Alternative Metal, così si definisce, Disturbed. La canzone originale fu pubblicata nel 1965 come singolo e inserita nell'album Sound of Silence dell'anno seguente, ancora il 1966. Coincidenze? Io non credo. Una chitarra folk accompagna le due voci che dedicano probabilmente questa canzone a JFK. Invece, la versione di Disturbed è molto più potente e arrabbiata, con David Draiman, il cantante, che con le sue corde vocali vi fa tremare tutto il perineo. Quarto posto per una cover semi sconosciuta fatta da una cantante italiana, Elisa. La canzone coverizzata è Redemption Song di Bob Marley. Questa canzone fu scritta nel 1979, quando il cantante era già stato diagnosticato il cancro. Secondo la moglie Rita Marley, stava già soffrendo molti dolori legati alla sua malattia, un tema chiaramente presente in questa canzone. Elisa realizza una cover di una canzone folk di Marley e comunque sia, spacca di brutto. Al terzo posto di questa personale classifica delle cover, che probabilmente non sarà nemmeno l'ultima e probabilmente l'ascolterete in tre, Whiskey in the Jar dei Metallica. E qualcuno dirà, una cover metal di una canzone tradizionale irlandese che parla di un bandito di nome Cork che viene tradito dalla moglie? Ebbene oui. Dopo l'esperimento del 1972 da parte dei Filizzi, che coverizzarono in versione rock questa canzone, nel 1998 il gruppo di Hetfield ci si mette, decidendo di storpiare la pronuncia inglese a scapito di una pronuncia statunitense molto marcata. Secondo posto per una cover che non è proprio una cover. Little Wing, versione Steve Ray Vaughan. Compianto chitarrista statunitense, nel 1985 registra questa cover solo strumentale del brano di Hendrix. Hendrix che... beh, state zitti e ascoltate. Qualcuno di voi dirà, sì, però Edward, The Man Who Sold the World, Knocking on Heaven's Door... Magari un'altra volta, ne parliamo. Perché al primo posto di questa piccola classifica delle migliori cover mai realizzate, troviamo ancora Hendrix, ma questa volta è lui a fare una cover di una canzone di Bob Dylan. Stiamo ovviamente parlando di All Along the Watchtower, canzone che Dylan scrisse per il suo album John Wesley Harding del 1967. Hendrix la sentì e pensò, questa starebbe bene in versione psichedelica, eh? E così fu. Davvero. Noi ci vediamo la prossima volta. Lunga vita e prosperità. Fatemi sapere quali sono le vostre cover preferite. Se siete amanti delle cover metal un po' pesanti, provate ad ascoltare la cover di Holding Out for a Hero di Bonnie Tyler fatta dal gruppo Symphonic Black Metal italiano, cioè austro-italiano, insomma. Graveworm. Se vi fa schifo lo scream e il growl, non ci provate nemmeno perché vi farebbe schifo al cazzo. Noi ci vediamo la prossima volta, per davvero.